oggi sono tornato qui in questo posto in montagna in mezzo alle vacche sta benissimo non come laggiù qua si sta al fresco o qua il mio rottame col quale girerò oggi fa schifo una cosa ora mi faccio un giro qua questo prato di rocce e niente vediamo oh merda oh che dolore sto morendo ora vi insegno un trucco pazzoletti nastro il nastro bisogna metterlo proprio in modo casuale perché sennò sembra una cosa fatta quasi bene ecco qua perfetto così non mi sbrago più non mi sbrago più le che schifo così non mi sbrago più la pancia non mi sbrago più non mi sbrago più mannaggia ho addobbato la bici sono pronto per il natale sono scemo dillo allora sei scemo quando uno è troppo tranquillo poi fate minchiazza non riesco a fare due passaggi due qua comunque stretto non sembra c'è me la cavorata c'è me la cavorata no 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 niente sempre un po che piove però almeno sto fresco almeno sto fresco